frutto della tua immaginazione questa creatura senza corpo. È il tuo cervello che l'ha creato. È il delirio che crea queste immagini. Delirio? Il mio pozzo come tu batte il tempo e produce una musica sana. Non è follia ciò a cui ho dato voce. Madre, per amore della grazia, non ungetevi l'anima con questa illusione che sia la mia follia e non la vostra colpa a parlare. Sarebbe una pelle troppo sottile sull'ucera e sotto la cancrena infetterebbe tutto. Confessatevi al cielo. Pentitevi di ciò che avete fatto. Evitate ciò che vi aspetta. Oh, Hamlet, tu mi hai spezzato il cuore. Non ce la faccio, Giorgia. Non ce la faccio. No, Tony, è magnifico, Tony. Tu hai solo paura di misurarti come attore, ma tu in questo momento devi sentire la tua colpa. Devi confessare tutto a tuo figlio. Ho cercato. Non mi ha voluto ascoltare. Ma che c'è? Troppo simile alla vita. Quando è successo? Ero un ragazzo. Avevo 18 anni. L'unica volta che sono andato con una donna. La prima e l'ultima. L'unica. E ho fatto cena. Cioè ho fatto quello che ha voluto la ragazza. E dopo che cosa hai fatto? Io in quel periodo stavo decidendo se passare all'altra sponda. Lei voleva il figlio ad ogni costo. Non che sapessi cosa fare comunque. E quando lei capì che la mia scelta era definitiva, non mi volle più vedere. Lo sai dove stanno? Oh sì, è stato lui a trovarmi. Hanno naso quelli, non mollano mai. Diventano tutti Sherlock Holmes quando devono trovare i veri genitori. Era la vigilia di Natale ad Arezzo. Avevo un ruolo nel piatto con gli stivali. Era 4 anni fa. Cosa è successo? Quasi come la scena di poco fa. Certo, il dialogo non era scritto così bene. Io l'avevo lasciato con sua madre, che lui odia, perché lei mi ha cancellato. Si vergognava di me, del mio lavoro, di quello che stavo diventando, di quello che sono diventato. E così troncò ogni rapporto con me. Un classico. Deve aver sofferto molto. Come me. Lo hai più rivisto da allora? No, leggevo qualche sua cartolina e ogni tanto gli scrivo. Vedi Luigi, questo ruolo mi ci porta dentro in una maniera impossibile. Shakespeare aveva ragione. La famiglia non funzionava già da allora. Io non ne so nulla. Mai avuta una. Avrei voluto. Ma non è successo. Non ce la faccio a continuare. Non ce la faccio. Dai. Ce la farai. Vieni, andiamo via. Ce la faremo.